Radio Bruno Estate, domenica 6 settembre, il gran finale è a Bologna, dalle 20 sul palco di Piazza Maggiore. Neck, Ron, Chiara, Raff, Zero Assoluto, Francesco Sarcina, Alvaro Soler e ancora Dolce Nera, Stadio, Marco Carta, Il Pagante e Nina Zilli. Radio Bruno Estate, domenica 6 settembre, dalle 20 in Piazza Maggiore a Bologna. L'ingresso è gratuito.